se è svegliata. Pare un pavone quando fa la roda, pare la pennellata. Luba, quanto vuoi?
5. Ma ricomando, contale bene, eh? Ma vedi che saggetta, oh. Ammazza che puzza, oh! E sole caciotti! No, no, sei proprio te! E pensà che me ce so pure improfumata! No, mo va! Prima che ci ripenso! Tutta guadoletta per sto burino! Ti posso non ammazzartelo, vedi che mi si è fatto? Beh, ma che non ce lo sai che la lupa mozzica? L'altra volta ci vengo più col cacio. Ma per me viece pure caricotta che fa lo stesso, sa? Caciotte, pecorino, mai uno che te portasse in mermazzo dei carciofi. Di due creature. E com'è che stanno qua? Oh! Che qualcuno si è perso, due ragazzini? Oh! Mi pare una leggenda. Oh! Se può mangiare manco un pezzetto di pane all'umido. Ma guarda tu, sto disgraziato sempre a mangiare sulle spalle mia. Ah, oh, ma lo vuoi capisci o no che c'è una famiglia? Due? Ma che hai sgravato un'altra volta? E mica soffi mia. Ah no? E di chi so? Soffi di troia. Oh, mi credevo di puttana. Quanto so scarucci. E mo che nome gli mettevo? Romolo e Remo. E a te chi t'ha detto? A maestra scuola. E bidi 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 bidi. A lupa, dai il latte, questi c'hanno fame. Mazza lupa, quanto sei buona. Pari una statua. Ma va a morire ammazzato, va. Ma Silvia, che lo fai te il turno de notte? E beh, mi tocca. Ah, te tocca? Attenta a non farti toccare come l'altra volta. Non farti toccare, si fa presto dirlo. Mi fanno ridere. Finché un uomo una può resistere, ma se ti si presenta uno e ti dice «Sono un dio» e ti mette le mani addosso, e mica gli puoi dire «Porco» a un dio? Dice, svergognata, una vestale che partorisce due gemelli. E che ne so io, si vede con Dio come Marte, per uno solo, manco ci si sprecava. Si sa come sono sti dei, fanno sempre le cose in grande. Lo zio Muglio, come si è arrabbiato. Oh, poveri cucciolotti miei, me l'hanno buttati a fiume. Beh, ma perché? Non li potevano mettere all'orfanotrofio? Tra le fiamme, le faville... Un granello ci sta bene. Marte! Silvia, rimembri ancora? No, Marte mio, mi fai girare la testa. Abbi rispetto almeno per sta vecchia. Più di un anno è passato. L'altra volta però m'hai ingravidato. Era destino, scritto era del bronzo. Perché io sono Marte e mica sono stronzo. Ah, disgraziato, mi sta a far spegnere il fuoco. Per colpa tua già mi hanno levato i ragazzini, me l'hanno affogato. No, so vivi. Parola mia, de Marte. Perché giù al fiume imbrogliassimo le carte. Adesso li protegge Santa Pupa e crescono col latte della lupa.
diventeranno giovanotti e poi saranno tutto un popolo d'eroi. Nemo! Nemo! Amagna e dormi. E scazzate perché sto a piedi di tinterella. Guarda che affatto è vero, ci pensa tu fratello Romolo se non venghi giù. A che fa? A contare pecore. Che pecori? Quelle che hanno rubato oggi al gregge di tuo zio, non lo sai? Dite io così a mio fratello che le pecore non le voglio contare. E perché? Perché quando conto le pecore mi addormo. Oh, lasciatemi perdere, lasciatemi! Ma a che serve tutte le volte a contare queste pecore? E dovevo consegnare Etruschi. E sì, ne contiamo bene, il toscano ci frega. E tu fratello di Mina? No, ma... Oh, ma non poteva nascere il gemello unico! Eia! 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 Allora, quanto so? Dai un po'. Aspetta, mole, che moppio la calcolatrice. Dunque, una fa per tre, due famo che fanno per sei, la nera vale doppio, tre per otto un franco e venti, scrivo 100 e porto uno. E dove lo porti? Me lo porto via, al sacrificio. Non so io, er sommo sacerdote. Amen. La chiesa del dissenso. Giove pluvio, sommo Giove, tu che quando sputi piove, per un fattero del cacchio, te sacrifico stabacchio. Ah! Oddio, il sangue mi fa impressione! Eia! Eie! Eio! Zitti che parla il meglio! Chi siamo noi? Gli eroi! Chi erano i nostri padri? I ladri! E i vostri capi! Chi siamo? Roma del Remo! Ma perché una volta tanto non famo Remo e Romolo? Ordine alfabetico, no? Noi altri siamo analfabetici! Madre! Eccimi! Er saluto! Cinque! A noi! A chi le pecore? A noi! A chi le vacche? A noi! E a chi le donne? A noi! E no, così mica va bene, Le donne no. Le donne mi fanno male, Amà, diglielo un po' te. Con le donne si fa peccato e fate piangere Giove Pluvio. Poi quello si incazza e vi manda l'alluvione. E poi famo le sottoscrizioni. Oh, sto fio mio è insanto. Permesso? Permesso? Scusa il ritardo, cara, ma la cerimonia non finiva più. Ti ho portato un omaggio floreale, anzi, radicale. Bello terremo tuo! Oh, aia! Via qua! A traditura! Ma come? Fino a moccia sei stato! T'ho fatto pure l'appartamento! Ai! Guarda che io ti ributto a mezzo a una campagna, sa! Bello! Via qua! Te devo parlare! Ah già! M'ero scordato, c'ha ragione. Tiè, ma non mi dirai che non so mia quel cornuto da tuo marito, Tiè qua. Bella daremo. Bella daremo, presa. Oh, mi tocca pure a far travestito. Ma faranno le pecore di gomma. Oh, hey, yeah. Oh, oh.
un'altra, un'altra e un'altra. Che fanno dritti, voi là? E te ne segni sei. Bischero. E perché? E perché poi si fa una e mezza per uno, gli è tanto semplice. Oh. Ammazza ste etruschi. Che americani. Remo! Remo! Non te fa fregare dallo straniero! Oh, bellino! Non avevo mai visto due asini uno sull'altro. Che ha detto? Niente, la lingua sua come t'ha visto, sei cagato sotto! Grazie, questo gli è il valsente, ci si vede di qui un mese. Ciao Morbidò, ci ha portato le collanine. Fate largo, Peorai. Come me sta? Mi pare un pompiere. E che vuol dire? E che ne so, però gli risomigli. Venite a vedere. E questo chi è? È il capoccia delle etruschi, è il lumacone. Certo che questi sono proprio fascisti. Chi fa l'amore, forza l'otto e separè. Io c'ho una casetta, me la fabbrico e da me. Remo! Remo! C'hai meditazione, cone! Ma non te vergogni tutto il giorno a dormire? Ma una volta che annassi a rubare come fanno tutti l'antri? Ah, ma io sono il sommo sacerdote. E beh, meglio, no? Via qua, via qua. Buona, e sta buona. Ma mo che gli sta a fa? Niente, mi faccio una spremuta. Oh, vedi, ma come lo fanno? Ma gli c'ero da tanto il culo. Ma che è buona pure la goccia? Oddio, non sarebbe cattivo. So che sono un po' di merda. A proposito, permesso? Nei broccoli, che ai fagioli già ci ha pensato Romolo. Giusto, è il piano verde, no? Oddio, che è? Ma che è proibito? Oh! Amà! Me sequestrano! Me rapiscano! Ah, disgraziati! Ah, mafiosi! Ma non mi portate! Devo finire una cosa io! Mo te faccio vedere io, sa! Ve lo do io il riscatto! Ordina di Don Amulio di Frascati, il fratello di Don Numitore. Amulio, Numitore, e chi saranno? Che Bordino non avesse studiato. Liatro e Frecarolo de Pecore, nipote de Cenere, te e tuo fratello e tutta quella razzaccia de Longuendi, tappista, avanti de Reformatorio. Ma io che c'entro, zio Amulio? Cioè, maestà, io sono il sommo sacerdote, io già la siamo con le camicia. Scusi, maestà. Clemenza! Clemenza, Amulio! Tu non sai quanto soffrì il tuo vecchio Numitor! È sangue nostro! Ammazza però che cicoriaro! Ah, signor, mio fratello vedessi quanto è meglio! Clemenza, Amulio! Basta, Numitore! E tu zitto, vestalereo! Pensa alle fornelli! Via, fuori! E sto mascarzone si è dato un basto alle cani! Ah, cuzzino! Ma che cuzzino? Casomai so tuo zio. Massacratore! Ma ce ne deve essere un dio! Dico, ce n'avemo tanti! Amate, lasciami perde! Se io fossi fuoco, brucierei lo mondo. Se io fossi Marte come sono e fui, a sta faccenna ci annerebbe in fondo, Amulio caro, mo so cazzi tui! Marte, dio della guerra e del macello, si salverà quel povero gemello? Romoletto, con l'altri farabutti, se stanno radunando giù al pantano.
E io pure, invisibile da tutti, nella battaglia gli darò una mano. Aia! Ammazza, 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 ammazza i frascatani che fanno il vino bianco col piscio dei cani. Li volevo vedere tutti impiccati nelle vigne con la lingua intorcinata. All'odore del cavallo morto. Chi? Amulio con la guardia reale. Saranno una cinquantina. E mio fratello? Sta ingabbiato coi cani, ma ancora non lo mozzica. Carica! Affamati, quando vai con quel somaro? Magnalo, Manossa, magnalo, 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 magnalo! Ma che razza di cane sì? Muzza! Spranelo! Afferra! Spranelo! Mangialo, mangialo! Spranelo, veloce! Muovete! Forza! Dangi il mozzicone! Forza, dai! Oh! E questo mi pisce addosso! E io sono Remo, mica so Vespasiano! Allarmi! Arrivano i delinquenti! Afferra! Mangialo, perché non me lo mangia? Allarmi! Arrivano i delinquenti! Allarme! Quanti so? Saranno una cinquantena! Avanti, franfoliere! Mirate alle capocce! Fattambatte una cosa! Che te copiano subito! Eccellenza, ma voi chi siete, servo ognuno? Io sono Marte, il dio della guerra, e con sta lancia fa tremare la terra. Oh. Attenta, papà, che te viene la ruggine. Avanti l'ariete! Alla porta, figli della lupa! Non avevi bussato? E io l'ho aperto. Ah, eccolo là, prendeteli! Eh no, in casa mai siamo noi, che beviamo a voi! Dai, a rotolè! Sono finiti i tempi cupi! Forza lupi! Oh, ma te non venghi? No, io gioco in porta. Ah!
canzone! Omnia secula seculorum. Bomba la fiasca, bomba la conca, viva la femmina d'alba lunga, dai de piede, dai de mano, quanto è buona la donna albana. Quanto è buona la donna albana, quanto è buona la donna albana. Dai de zinna, dai de panza, mo ballamo la meglio danza, è la danza dell'impunità. Che fa crescere le corna al marito, che fa crescere le corna al marito, che fa crescere le corna al marito. Alza il ginocchio, muovi la coscia, bacia la mora, bacia la roscia, questa è la danza dell'uomo fino, bacia le donne, bevi il vino, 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 moda la fiasca, moda la conca, viva la femmina d'alba lunga, taglie le piede, taglie le mani, quanto è buona la donna albana. Buona la donna albana. Che consolazione, nipote mio. Quell'usurpatore di Amulio è morto. Adesso sì che mi posso incominciare a godere la vita. Pensaci a ste povere donne. Via qua. Giovinezza, giovinaccia. Bella chiappona mia. Sei quasi meglio della pecora. Ma adesso basta però con le pecore. Mo vi trasferite tutti qui ad Arbalonga. Qui il vino è buono e il magnano non manca. Se mettiamo tutti a piedi pari e chi ci frega, manco la tributaria. Manco. Romolo, Romolo, Romolo. Gioinessa, gioinessa, gioinessa. Oh, sgallettate! Lasciate perdere, mi nonno, un carinola. Oddio, la messa! Svergognati! Che è sta canizza? Ve credete che sta ancora in mezzo alle pecore? Qui siamo nel sacro palazzo della regge d'Albalonga. Abbasso la vestale! Vieni qua! Che bella! Che facce vede! Boni! Ma che state a fare? Stateve zitti! Stateve buoni! Ma che vi credete di stare a casa vostra? È sempre una signora! Vola la fiasca, vola la conca, viva la femmina d'alba lunga, taglie le piede, taglie le mani, quanto è buona la donna albana! Ammazza però, madre badessa, stiamo sempre bene in carne, eh? Beh, sai com'è? La verginità. Com'è la verginità? E allora io di chi soffio? Dello Spirito Santo? La donna è buona, la donna arvana! Oh, vattene un po', io porello sono pure orfano. Mio Dio, che cafoni! Falli smettere, sì. In fondo tu sei un signorino. Ebbene. Avanti, digli qualcosa. Mo ce penso io. Signori! Signori al cazzo! Non era vita, testo a Dì. Non era per noi. Ma come? Se mangiava gratis, c'erava nel vino, le donne e... Ma che vuoi di più dalla vita? Non c'era la libertà. E che vuol dire? Come che vuol dire? Te fate conto, te scappa te fa un rutto e invece te lo devi dare in torza. Se in caso mai quella è l'educazione. E a me sta educazione non mi piace. A Romoli, tu sei inciovile. Ragioniamo. L'educazione noi la dobbiamo da insegnare all'altri, di modo che ognuno
tengi la bocca a posto. Tranne te e me, che semi re. E noi che famo? Se fami i rutti nostri. Zitto! Ecco le burine! Le puntaniere, la catena al collo. Le puntaniere, la catena al collo. Innamorati, la penna al cappello. Innamorati, la penna al cappello. Noi siamo la vannare del palazzo. La vedi quella? Quale? Quella buona. Per me sono tutte buone. La meglio. È Ersilia, la figlia di Tito Tazio, il re degli Sabini. Oh, si sta smogliando! Non guarda! Quella è la donna mia. Ma quale donna tua quella? Non te serviva per niente. Ah no, e mo te faccio vedere. Piana, vanna, la faccia bella, che te la fa portà bianca la maglia. Che rincoglionito! Bianca la maglia e la camicia bella. Attento, stai di morte, Polo! Sto rifuendo! Oh, io che vado in questa macchina! Questo è il tuo posto! Attento, sto di morte! Corri, allontanati! Ma sì! Sto di morte! Mamma, guarda quello! Ma guarda che chi sei? Io sono Romolo, è re. E re di che? Di una città che ancora non c'è sta, ma presto ce sarà. E beh, che vuoi? Ti è. Oh. Rosa, rose. Sto delinquente! Ma vedete! Guaglia, Romolo, che arrivano i Sabini! Ma delinquente! Delinquente! Vattene, va! Ma dove abiti? Giù per fiume. Ma ce l'hai una casa? C'ho un palazzo! A morto di fame! Sì, sì, sì! A burini! A razziali! Ci vediamo presto! Parola de re! Eh sì, non gli daremo! A chi la piglio! Ma perché? Non è una casa questa? No che non è una casa! Guarda! Capre, galline, pecore! Stronzi! Stronzi? Oh, dove stanno i stronzi? Ecco qua! Tua maestà! Oh, ma che ti sei messo in testa? Io? Te piuttosto! Ecco, vedi? Questa è capitata proprio a fagiolo. Perché mannaggia la storia proprio per un torcio, mannaggia chi mi tiene a me? Ma chi ti tiene? Boni! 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 Oh! Mi sono sfascia tutta casa! L'hai detta! Io sfascio tutto! Faccia nostra ciò! Marziano! Ma non vuole la casetta nostra, ma non la trovi in altro da sti tempi! L'ossa me verde! Ah!
senza paura. Chiara fresca e dolce acqua, se il villan non vi si sciacqua. Oh, mamma, quanti pesci, ma di quanti! Oh, oh! Ehi! Oh, che tu ti sei fatto al braccio? Niente, ci ho avuto un traumatologico. Oh, oh, via qua a vedere. T'ho portata la parte tua, una pecora e mezza. Me l'aspettavo, bravo. Con te sa fare qualche altro affaruccio. Ti volevo giusto parlare. Oh, dimmi, dimmi. Mio fratello, Romolo, si è svoltato di cervello. Di cervello? O che ne è uno anche lui? Ma lascia perdere. Musso matto, si è messo in testa che vuol fare una città. Oh, senti, senti. Perché dice lui che se non c'hai la casa in città, le donne non ci vanno sta. Ah, questo qui è vero, perché le donne le sono delle gran vischere, non è vero, bellino? Ne convieni. Ma che fai, tocchi? No, si faceva così per tastare il terreno. No, no, tu stai proprio a tastare la coscia mia. Allora, e che dicevi? Lui, sta città, la vorrebbe fare in per di qua, nesta parte del fiume, in dove che noi siamo i padroni. E allora? No, dico, se io gli facessi fabbrica in per di là, dove che ci hanno gli terreni le truschi, amiche tui, noi due, che ci potressimo guadagnare? Certo che se tu lo persuadessi. Dunque, questo gli è il Tevere. Eh no. Ora reggi sta pecora. Da. Di là ci si sta noi etruschi. Lo so. Ora, metti che tu ti mettessi a costruire codesta tua città da queste parti. I terreni che ora non valgono nulla e sarebbero, come si dice, valorizzati al mille. E noi se li compriamo tutti prima e dopo se li vendiamo mille volte al prezzo. Sarebbe, come dire, un'operazione immobiliare. Oh, e tu non sei mica stupido. E manco frocio. Ora, e ci sarebbe anche il sito adatto per fondarvi questa tua città. Una collinetta di tanto amena, da quelle parti là, dove ci sta un vecchio che fa l'oracoli. Mi ricordo come si chiama quella collina. Sì, il Vaticano. O te, tu lo conosci? No, ma già me lo figuro. Voi non ve lo figurate, er grande futuro desta città. Roma s'ha da fa qui, sur colle Palatino, per via delle fognature. Che so ste fognature? Le fognature so quel sistema che se a qualcuno gli scappa, corre e la va a fa nel Tevere, che così diventa pure biondo. E me? L'Aventino non sta vicino al Tevere? Il Campidoglio allora? Ma quale Tevere? Vicino al Tevere ci stanno le zanzare. L'aria buona? L'aria buona sta al Quirinale, tutto un giardino, dove uno arriva là e ci può sta pure 7 anni a grattasse la panza. Giusto! C'è ragione la lupa! Senti, che stiamo a fare? 7 colli, 7 capocce! Democrazia ci vuole! Dunque, sur Palatino sa da far palazzo, perché io so io e voi non siete un cazzo! Coglioni. Ragazzi, regà, che niente niente è stato a cercare un terreno edificabile? È arrivato l'urbanistico, ma va a dormire! Zitto, fa parlare tuo fratello, quando starebbe sto terreno? Dall'altra parte del Tevere. Ma che sta di amato, là ci stanno le etruschi! E beh, e qua ci stanno i pidocchi! È che voi siete provinciali, siete sedentari, non viaggiate, non conoscete il mondo. Dall'altra parte è tutta un'altra cosa. È terra benedetta quella del Vaticano. E il grano non manca mai. Attenti a quel che fate. Attenti con chi ve mettete. La farina etrusca va tutta in crusca. E dove starebbe poi sto Vaticano? De là, passato fiume, appresso Argianicolo, che se poi continui a camminare, arrivi pure al mare. E che te? Er mare. Er mare? Er mare, er mare.
Il mare è come un fiume che c'ha una sponda sola, da sta parte, in per di qua. Sapete che vi dico? Consultate l'oracolo. Che oracolo? Quello che medella l'indovinella, che legge il futuro nelle budella. Sì, e te pare che non finiva con l'oroscopo, ma va... Viscere, viscere, non te stupiscere. Caprone cornuto, non fare lo muto. 3 per 9 fa 27. E muoveremmo cancete 7. Allora, guagliù, che volete sapere? Indovina, indovinella. Non la famo sta città bella? Ah, con me, mi raccomando. Un lavoretto serio. Qua si tratta di far Roma, mica le vorticelle di ricotta. Viscere, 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 viscere. Ah, ah! Guarda, mio sturbo! È caduta in trance. Ah, ah, vedo Roma da lontano. Ma la vedo chiaramente. Papa, duce, presidente. Danne, prevede e ruffiane. Vedo un tito e un Vespasiane. Lo signore e lo pezzente, tutta quanta questa gente sta su un colle. Oh, il Vaticano! A questo che te dicevo? E a me sta città del Vaticano non mi convince, vabbè? Ma come? Roma manco è nata e già la famo all'estero? Voglio sentire un altro oroscopo. Al volo dell'Uccelli. Ma sei contento? Sono stata brava, eh? Adesso secondo le nostre parti mi hai dato una bella bacetta. Ma lasciami perdere, manco siamo riusciti a convincere. Già mi sento la colina in bocca. Pure. Guarda che tocca fa per cambiare corso della storia. Oh, da stamattina ancora manco una beccaccia. E te credo che tutti sti cacciatori hanno decretato l'ambiente. Speriamo che Remo non me freghi pure stavolta. Chi vedrà passare più uccelli deciderà la nascita della città. E se ne vedi più tenda la fai? Come non la faccio? Qua, sul Palatino. La vedi quella grotta? Beh. Là ci cominciamo la metropolitana. E vola, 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 e vola Luca. Oh, Remo! Ok, tu li vuoi vedere gli uccelli? Sì, ma no quelli che dichi te. Ok, hai capito. Se li vuoi vedere bene, prova con questo affarino. E che è? Come, che cos'è? Gli è un cannocchiale. Cannocchiale? Ma non c'è sta niente dentro. E lo so, bimbo. Il progresso non arriva mica tutti in una volta. Per ora c'è il buco. Poi vorrà dire qualcuno ci metterà la sua cosa. Oh, te gira gira sempre lì, vai a finire. Come si dice, quando è vizio non è peccato. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei! Ammazza quanto corrono. Oh, e qua non si vede più niente. Ma che se sono estinti? Romolo! Oh, Romolo! E tuo fratello ne ha visti 9! E te? Noi altri 8! 9, 10, 11, 12! Frega. Ma che me frega? Ah, vuoi far sul Palatino? Ma falla andata pare! Mannaggia roba che io, mannaggia! Che me frega? Roma! Roma! Perché se deve chiamare Roma poi? Dai, dimmi! Perché non provavamo a chiamarla Rema? Perché dice suona male e grazie, non si sa, ma te prova a chiamarcela per 2 o 3 mila anni, poi vedrai se non te ci abitui. Fatte conto, ciao, ci vediamo a Rema. Dove?
Arrema? Lo senti come suona bene? O rema o morte, come diceva il naufrago. E invece no, lui tigna con Roma. Roma, sì, Roma. Ma dove sta scritto Roma? Ma mamma, li ha ammazzato. Siete tutti d'accordo, siete gli mortali vostri. Alme sol, cur unitido diem, qui promis et celas, aliusque et idem nasceris, possis nihil urbe Roma visere maius. Quando hai finito ci piantiamo le fave o magari li finocchi. Questa cerca rogna, porco Giove. Arema, piantala, che poi tuo fratello si incazza. Capirai, mi treme il pizzo della camicia. Venite tutti qua, lasciate perdere i serci e venite qua intorno. Una volta per sempre, da sto momento questa è Roma! Roma caput mundi! Ah, disgraziato, te ne vai, Anna! Remo, da retta a mamma, vattene! Qua ce faremo le case, l'archi e le colonne, ce faremo i trionfi coi candidi cavalli! Ecco, bravo, datta all'ippica! E tu, sole che sorgi, libero e giocondo! A giocondo! E mo! E mamma hai rotto le coglioni! Ma non romale! Non gli da retta! Stammi a sentì! Fai conto che queste sono le mura di Roma! E tu vatti a rompere le corna ando te pare! Ma non t'azzardà a sartalle! Se no te rompo la capoccia come una nocchia! Oh, che purgante me posso pigliare! Dai, zompa se c'hai cuore! Ah, capirai! E che ci vuole? E zompa, carogna! Ma mo che fate? Remo! Non zompa! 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 E zompa! E zompa sì! Zompamo, ragazzi! L'ultimo è cornuto! Oh. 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 Ma che... Oh. Ma che... Oh! Ferme! Oh! Ma che fai, sul serio? No, perite! Ma sta bo... No! Ammazzato. Se l'è vorzuto. La croce rossa viene con la caretta. Hanno ammazzato un figlio della mignotta. Gli hanno spaccato il cuore e con l'accetta e vola l'aquila, vola, vola, vola sul paladino. Che Roma è via de un assassino. Thank you.
tanto buono. Piagni, Luba, piagni. Remo è morto. Quell'altro Romolo dice che vuol fare una città. Ma gli manca il cervello. L'hai visto? Soltanto cazzotti. Almeno in due. Uno imbrogliava, quell'altro menava, eccola là. Senatus Populusque. SPQR. No, io me lo manno. Sto Dio del padre loro che sta a fa. Ah, oh, a Marte dico! Che fai dei cazzi? Te! No. Ma non eri morto? Non mi tocca? Ma non c'avevi paura, chi te tocca? Ma chi sei? Come chi so? So l'anima. Che anima? Degli mortacci tui. Non l'ho fatto apposta. Eh già, t'è uscita così. Ma mo che vuoi? Ormai sei morto. Son morto. Ma non requiesco in pace. Dato sì che siamo gemelli, dice che il viaggio all'Imperi lo dovemo da fare insieme. Ma va all'inferno! Non me ce l'ho, te lo sto a dire! E allora? T'aspetto, te giro intorno. Posso pure sparire. Ma qua ritorno. Me deve aver fatto male l'abbacchio. A papà, mi sta uscendo l'anima. Ma andiamo. Andiamo là, sul colle Vaticano, dove qualcuno ti darà una mano. Vabbè, se lo dici te. A te, vedi, ti aspetta una missione. E perché? Perché Romolo è in fregnone. Senza di te non potrà far mai niente. Lui sarà il braccio, ma tu sarai la mente. E beh, ma come faccio? Sono morto, ma pure spaccato la capoccia. Non te scorda che parli con un dio. Sei morto? E beh, te fuori nasce io. Oh, ma guarda che i miracoli ancora non l'hanno inventati. In quell'eremitaggio c'è Stan Vecchio. Secondo me, campato ha già parecchio. Adesso t'organizza il Machiavello. L'anima tua l'infilo dentro a quello, così. Am venendo so capitato. E chi ne n'altro? Che vuoi? Scusi, ne, è questa qui la città nuova? Sa, se ne parla tanto anche da noi al nord. Ma tu chi sei? Io sono un gallo. Il gallo della Checca? Senta, scusi, ci sarebbe un posticino anche per me. Io sono brava, sa, lavoratora. A che senso? Sono brava in cucina e anche in camera. Una vera donnina di casa, insomma. A papà, chi è? È un altro frocio. Vabbè, entra, va.
Oh, ma che bello! Che botte passe non la visita. Uè, arrivata la concorrenza. Mamma mia, ma tutto cavonito. Ma guarda che si vede il chirigrotta. Ciao Stelina. Oh, Apopea, ma non vai senza zinne? Terun. Banda. Oh, Siride, tu cuocue. Ma veramente mi fate il bucato. Ti trovo veramente bene. Dimmi, com'è lei che si sta qua? Tutto un tormento, guarda, sti romani se certi fusti. Gade quei muscoli che hai passato del foro. E poi pensa, fora di noi, no così altre putele. Manco una mignotta de fratta ce va a venire qua dentro. Raccattamo froci accarettate, fenocchi, ricchioni, gulattoni, bucaroli e stravestiti. Sai che bella razza, oh. Ah, signor, meglio che niente. Avemo fatto le case. Abbiamo fatto il palazzo! Ma perché non ce le vanno da le donne a noi? Perché dice che siamo delinquenti. Siamo ladri. Siamo papponi. Siete romani. Perché? Roma che è? La vigna degli coglioni? Ste burine non ce lo sanno sicché se perdono. Modestamente. A Romolì. Maestà! Per piacere. A maestà, qua secondo me ci può osservare solo che un miracolo. Sì, i miracoli li fanno i santi. Ecco, giusto un santo ce vuole, perché non annate da papirio. E chi è sto papirio? Il santone de Monte Giannicolo, quello che indovina li fimaschi, l'eververme solidario. A sentirli cecati fa! Ma per dei sordi! Ce l'hanno tutti! Ma per le donne, ce può aiutare? E come no, o chiama nel pappa. Se ti manca il latte al petto, metti in bocca sto sassetto. Ammazza, oh! E che ancora aspetti il latte? E come no, so pure in ginda. Quasi non cominciamo a controllare le nascite, finisce male. Avanti un altro. Chi è? Oh! Pollus. Avanti un altro. Ci sei venuto finalmente a Canossa. Canossa? E che roba che se magna? È inutile che te nisconi sotto al cappuccio, tanto io indovino tutto. Te sei un assassino. Remo! Papirio, per piacere. Mo mi chiamo Papirio. T'avevo detto che ci saressimo rivisti, no? Ma sei vivo o morto? E che ne so, fa un po' te. Mossi non riammazzate! Ma come? Dice che eri un santo! Ti mancano le donne, eh? E sei venuto a piagne da me. Allora andiamo. Piagni? Dai, e piagni! Ma che, per davvero? E che, per scherzo? T'ho detto che devi piagne. Se no, niente donne. De più. De più. Basta così, mai commosso. Su, bacia la sacra ciabatta. Namo, bacia. E bacia, su. Che? Parigi, val bene una messa. Eccolo! Siamo morti? E si corri? Ci arriva! Cimbronia! A Verma ci sta usando! Papirio! Dov'è? Dove sta? L'angima! Comare, compare! Venite! Che ci sta usando?
Sono fuori da tutte le vite! No! Guardalo! No! Che bello! Mordici per un miracolo! Mami! Faccia il miracolo! Quello parla a mezzogiorno in punto! Oh, fate passare i totazzi! Oh, ma c'è il papirio! Diletti Savini, sono venuto fra di voi per portarvi un saluto di pace. Pace, pace, ha detto pace! Pace, pace! Pace, pace. Quei poveri giovani che voi chiamate delinquenti hanno costruito una città nuova. Perché gli voltate le spalle? Essi vi aspettano a braccia aperte. Andate, ite, go, portate le vostre donne. Vestras mulieres, your ladies, vo fam, domani a Roma è giorno di festa, ammazzeranno l'agnelli più grassi. Ma quelli sono abbacchi nostri! Ce l'hanno fregati! Lo stronzo, fa parlare l'usando! No, sia quello di domani il giorno del grande abbraccio fra di voi. Siate magnanimi, vulgo. Fatevi una bella magnata. Prosit. E quando arrivano? Eccile! Non vedi che pollastri! Ah, papà, e non se famo conosce! Fatta la veste bianca, ne marie, ne marie, o ne marie, o ne marie. De là si fatta la veste bianca, quando cammini l'umore mi manca, ne marie, ne marie, lascia mamma te via con me. De là si fatta la veste nuova, ne marie, ne marie, o ne marie, o ne marie. Se muove, ne
com'è. La savamba del mio è com'è. Te la si fatta la veste bella, ne varie, ne varie. Te sei fatto più uomo. Grazie, altrettanto. Carino. Cioè, volevo dire che te sei fatta più bella, più fardona. Di chi? Ercilia, non t'allontanà, che se perdemo! Non preoccupata, signor Caro, non si è perso ma nessuno. Aspetti. Oh, e a me non aiuta nessuno. Non puoi citarli. Adesso no? Ci penso io. Tu vieni sempre con me. Non ci fare caso, mia cara. Sono ragazzi. Ma che cosa avranno di bello ste Sabine? Anche culo basso. Per carità. Romani, aprite! Entrate, Sabine! Siete le prime donne che mettono il piede sul sacro suolo di Roma! Sta città è ancora vergine! Ambè, noi pure! Ammazza, ammazza, ammazza! Ammazza che magnata! Ammazza che bevuta! E Roma manca è nata! Figuravo se domani che Bardoria che cuccagna, quando Roma sarà grande! Sarà tutto magna, magna! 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 La sale ce magna! Non ce leva la modella, mamma le tonda, mamma le va. Mamma le tonda, mamma le bella, magna le fighe, non li monda. Non ce leva la modella, mamma le tonda, mamma le va. Mamma le tonda, mamma le bella, magna le fighe, non li monda. Non ce leva la modella, mamma le tonda, mamma le va. Mamma le tonda, mamma le bella, magna le fighe, non li monda. Non ce leva la modella, mamma le tonda, mamma le va. Mamma le tonda, mamma le bella, magna le fighe, non li monda. Non ce leva la modella, mamma le tonda, mamma le va. Mamma le tonda, mamma le bella, magna le fighe, non li monda. Non ce leva la modella, mamma le tonda, mamma le va.
sorella! E non provocare! Delinquente! Aiuto! Apparino! Levalo da Guardino che ti sembri a Carculo! Di sta carizia. È un ratto, sta pure nella storia. Anzi, fammi fa la parte mia. Andiamo là. Oh, quella è tutta roba mia, libertà. I vostri. Filippo! Rodito! Oh, fammene via una pure a me. Qui se stanno a via tutto. Oh, abbigamo! Delinquenti! Traditori! A me! A me! A me! Allora sa giocare un moro cinese, chi è? Oh, manda la porta! Ma gode! È il terzo gode, no? Gente. E tu chiudi l'occhio, no? Speriamo che non si sappia in giro. Che dolore! Roma, Doma! A Romolo! I Sabini hanno cacciato fuori pure i cortelli! Proprio adesso, ma li morto! Aspettami qua dentro! E chi me va primo! E no, si permetti stavolta il primo, so io. Romolo, sei te? Sì, cara. Andate via, brutti burini. Le signore si trattengono. Vado a tracciare il solco. Otto, dieci, tredici. Ammazza pure in tre. Bravi. Dormite e moltiplicatevi. Vergogna, che vergogna. Che vergogna. Perché, che c'è, com'è? A me non mi c'è piato nessuno. Eh no, io ho già versato, eh. Vieni qua. Romani, traditori, per l'ultima volta, ridateci le donne! Non vanno venire, dice che se sono trovate bene. Ma che fai? Oh, non sono mica da spirito questi, eh? No. Papirio, brutto ruffiano, che si t'acchiappo de strappo di medesimi! E pure ce l'hai! Oh, e questo Fenni? Digli un po' qualche cosa. Mo' ce penso io. Mo' ce pensa lui. Tito Tazio! Ragioniamo! E parliamo se da re a re! Ma quale re? Tu sei il più delinquente dei delinquenti! E mo' senti che te dico! Arrivoleremo le donne e in più per risarcimento danni ci dovete da dare 200 pecore, 20 vacche e 3 bovi! 3 bovi siete voi altri, cornuti! E cala! Oh, ma che fai? Niente, io sto a far sprecare munizioni.
Tito Dazio! E mo senti a me! De pecore te ne damo quante ne vuoi! Eppure de bovi e de vacche! Ma le donne no! Se le tenemo! Perché n'avemo del bisogno! Romani! Faccia de merda! Prima de darle a voi le donne nostre, siamo capaci de murarle vive! Oh, stai a perde! Dagli de contromiere! Burini! Burini! Ve saluta il pettinaro! E delle corna non c'è da aver paura! Oggi le donne ve n'hanno messe in paro! Ve dureranno finché il monno dura! E allora sia la guerra! Se vedemo domani de buon'ora al pratone del figo luminale! Vai! Vai Mario! Vai! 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 Vedi, Rea Silvia, in questo ameno loco, Roma ci avrà il battesimo del fuoco. Passi di guerra in guerra, o ben amato, ma tu non resti mai disoccupato. Finché splenderà il sole sulla terra, gira e rigira ci sarà la guerra, perché d'ogni paese i capoccioni d'esta in pace se rompono i coglioni. Per le donne si battono stavolta, non c'è causa più bella, né più stolta. Sabini, l'ora della riscossa contro i delinquenti finalmente è suonata. Sabini, non serve che qua vi ricordo le ragioni desta guerra santa. Zomba Fossi, chi è che t'ha portato via tu sorella? Un romano! Cipollè, chi è che te sei fregato tu via? Un romano! Mazzetto, chi è che t'ha rapito tu moglie? Un matto! Arrivano! Arrivano! Arrivano i delinquenti! Avanti! Ammazza, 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 ammazza i Sabini, perché siamo romani e loro sono burini. Ie fregassimo le donne e mo indietro non si torna con ste mazze e con ste fionne. Storia che ci aspetta, ancora siamo piccoli, ma cresceremo in fretta. Perché Cesare e Nerone, Marcantonio e gli Scipioni ce l'avevo già nel sangue. Segreta. E poi dice che non c'è un Dio. Pace! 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 Volemose bene, volemose bene. Pace! Pace! Volemose bene. Ancora sto ruffiano! Mannaggia io del virzo, sa! Oh, ma te ne state fermo, no? Ma te ne state zitti, ma state zitti, silenzio! Silenzio! Parla la lupa! A Burini! Se le donne vostre se sono fatte rapir, vuol dire che sti romani qualche cosa di buono ce l'avranno! E se ve lo dico io è perché me ne intendo! State zitta, zoccola! Oh, a Tito Dazio, a te te conosco bene!
T'ho visto a mutande, e puro senza. Guarda che faccia! No, perché sua maestà mi veniva sempre a fare visita in mezzo alle fratte. Me ne hai portate poche dei caciotte a 5 a 5. Vergognato, invece che venire con tua moglie, andavi con le mignotte. Lasciatemi che lo tengo da ammazzare sto puzzolente. C'è poco da ride. Ci siete stati tutti con la lupa. E ve ne siete approfittati. E siccome era l'unica romana, mi pare giusto che adesso i romani se stropiccino le donne vostre. Uniquique sum. È vero, Santa Ma? Basta con le chiacchiere! Sabini, salviamo il nostro onore! Oh, non sto per materiale, no? Forza! Avanti! Romani alla sorta! Morte ai saceri! Dio mi perdoni sta mossa! Carica, pace e chiappe! Vaffanculo! Oddio! Figlia mia, come te sei puttanita! Tatitata, ormai te conviene a darla via! Non sto bene davanti a papà! Vero, papà? Papà, io e Romolo ci amiamo! E allora chi è quello sto delinquente? Sai che razza de fide una mignotta! Roma e Sabina, tutto uno stato, viva la pace e viva il concordato! Sei vivo? No, siamo morti. Nostra. Eh no, certo che ste Sabine ne hanno fatti dei figli. Ammazza le case, li palazzi. Guarda, er Campidoglio, quanto è bello. È perché il Vaticano te fa schifo, no dico per piacere. Oh, e sta roba che? È la periferia, la Roma de oggi. E perché de oggi? Perché domani la buttino. Au, oh, me sa che avemo combinato un bel casino. Eh no, a Romolì, a saperlo quel 21 aprile era meglio se facevi sciopero. Tu c'è la primavera,
c'è la primavera nella chioma, e il vento passa dentro, e il vento passa dentro e sempre fuma. Tu c'è la primavera e nella chioma, e il vento passa dentro, e il vento passa dentro e sempre fuma. Girasi la voi, gira, canta si la vuoi, canta, gira si la vuoi, gira, canta si la vuoi, canta.